tutti ragazzi, bentornati sul nostro canale ad un nostro nuovo video. Come al solito, io sono Gabri. Io Birillo. Oggi andremo a farvi vedere il nostro nuovo liquido. Vai Birillo, esponicelo. Allora, l'abbiamo fatto con 30 ml. 3 ml, 4 di questo e 30 ml di base. 70-30 della Revolut. Questo della Revolut si chiama Digebiti. È un liquidoso che sa un po' di banana, cucciole e tutto quello che c'è dentro, un mix segreto che non si può dire, però abbastanza dolce. Ora andiamo a fare la prova di svapo di questo liquidoso della Revolut, preso da Svapo Caffè, ricordiamolo, Marina di Carrara, Molicciara, La Spezia, andatelo a trovare grande qui. Con questo liquidozzo portate via tante cucciole. Come se piovesse. Come se piovesse. Lo andrò a provare sulla Noisy e Lentium. Io sento in prevalenza la banana. Bananosa. Maturo, maturo, maturo. Una bella banana matura. Dolcioso, poi c'è delle spezie, tipo, non lo so, zenzero, qualcosa del genere, speziato. La cannella. A me non mi piace la cannella. La odio. È il nostro incubo peggiore. Il nostro incubo peggiore è trovare un liquido la cannella. Però la bananosa non è male, sì. Ammazza un po', diciamo, il gusto degli aromi che c'è dentro. Si sente molto la bananina, tipo sì, con le caramelline del cinema, dell'Haribo, come sì. Però tutto sommato che voto io farei? un 5 e mezzo. Non sono amante, però sai, la roba francese non mi piace. Ah, un 6 e mezzo per me, però sì, non è... C'hanno un po' dei gusti strani, sì. Questi francesi. È vero. Anzi, spagnoli. Quelli della drop dell'altra volta erano buoni. Sì. Certi erano buoni, certi no. Però a livello anche di gusto erano un pochino più concentrati. Invece questi qui ci hanno buttato dentro, ragazzi. 4, 5 per sentire. È vero. Però... non mi garba tanto. No. Allora, data vena dello sviluppo è tutto. Se il video vi è piaciuto lasciate un like e iscrivetevi al canale. Ricordatevi che abbiamo il canale su Facebook e su Instagram. Veniteci a trovare anche su YouTube. Mi raccomando, iscrivetevi. Anche le cucciole, mi raccomando. Soprattutto. Ciao.